Sei grande, grande, grande come te, sei grande solamente tu Non vi parlerò del libro che ha vinto il premio strega Ma non lo so, al finale volevo mettermi la maschera di bambino Infatti mi prendo un attimo, un po' di caffè e mi devo svegliare Ragazzi, parla del maschio! Parla del maschio! Un uomo che parla dei maschi, finalmente! Le tette, il culo Comunque sì, considerate che su questo libro ci hanno fatto due pagine di Corriere della Sera enormi Come sarà nuda? Chissà se le piaccia Questo non è il video della murgia, si può dire cazzo, senza bip, cazzo E' commovente, è commovente, è commovente Potresti cercare di rompere più il cazzo Cazzo, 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 cazzo